Ciao a tutti, in questo video voglio presentare una poesia di Che Guevara, Spogliati. Prima però iscriviti al canale, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco, iscriviti al nuovo canale Felicità e Benessere, di cui ti posto i link in descrizione. E veniamo alla poesia di Che Guevara, Spogliati. Spogliati tutta, mostrami serena le rughe, le piaghe, non temere, sono come te, ferito, spaventato dalla vita, strappa con rabbia i veli orientali adornanti quelle maschere di ghiaccio che occultano lividi. Mostrati fiera nei tuoi lineamenti, quando sarai spoglia come un albero d'autunno e solo quando sarai nuda in difesa come un neonato, ti mostrerò le mie ricchezze custodite in un forziere di vetro sottile. Ti donerò sincero la mia fragilità, le mie insicurezze, le paure ancestrali, le impurità nascoste. Ti porgerò poi in un vassoio di rose bianche, la verginità della mia anima. Bellissima poesia d'amore estruggente del comandante Guevara, noto come il Cè, che oltre ad essere ovviamente noto come rivoluzionario e guerrigliero che portò a compimento la rivoluzione cubana, medico argentino, era anche un poeta. Per questo video è tutto, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramaschi, iscriviti al canale, iscriviti al mio nuovo canale Felicità Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. Ciao a tutti!